Io l'ho visto Io non so se l'ho visto C'è caso un po' Guarda eh Come salta, va a rire Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni Vieni, cosa ti devo fare? Che cosa ti devo fare? Non piangere, ti prego Ti voglio fare meglio Aia Mi sta morsicando il gomito Il gomito, il mezzo Che bellino Che bellissimo Che bellissimo Giochiamo in gatto Perché mi stai riprendendo? Guarda Cosa vuoi? Certo un po' Puoi tornare lì sotto, capito? Hai iniziato? Eh? Non dò molto Ma non fai Gattino Vai lì Non ha detto Ma che devi stuzzicare da più lontano Ma che devi stuzzicare da più lontano No Ah, è super sfocato Tra l'altro Marco Oserei citare È troppo giallo È troppo giallo È troppo giallo È troppo giallo Non lo hai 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 Ma nel video possiamo fare Sì Perché io ho detto È troppo giallo E tu l'hai ripetuto È troppo giallo Che cosa era troppo giallo Mi siamo invitano un tizio Marco avvicina il Il cosa di grano Avvicinamela a me Aspetta Fermo, fermo Marco Eh Fermo così Non c'è internet tanto Scusa un attimo che mi chiudo il video Tu continua a ritenere Cosa stai facendo? Cosa stai facendo? Eh no Stavi chiudendo Cosa stai facendo? Lascia così Non c'è internet Non funziona internet Capito? Mi stavi chiudendo il corpo No